quando sono nato io che mi chiamo giovanni nonno emilio ha piantato un albero in giardino proprio davanti alla finestra della cucina non un albero qualsiasi ma un melograno mel per gli amici siamo cresciuti insieme io e il mio albero come due fratelli mel è partito in vantaggio perché appena arrivato era già molto più grande di me io però cresco veloce e chissà magari prima o poi lo raggiungo dal diario di mel sono in buona compagnia qui in giardino nonno emilio racconta giovanni un sacco di storie e anch'io quando c'è un po di vento racconto le mie o canto qualche canzone ho una bella voce modestamente e se non fosse per tutti quei passeri dispettosi che mi fanno il solletico con le loro zampette e mi fanno ridere a crepapelle ma giovanni e il nonno mi ascoltano volentieri e ridono con me e giovanni poi fa tanti bei disegni di mio fratello mel mi piace proprio tutto e le foglioline fitte e lucenti a primavera i fiorellini rossi dal cuore giallo grazie